Ed eccoci cari telespettatori nella nostra location dedicata a parlare con lo SPI CGIL del Veneto, ma in quest'oggi in modo particolare riabbiamo qui con noi Rosanna Bettella, grazie di accompagnarci in questo percorso per parlare della violenza sulle donne, ma non solo, il dialogo che c'è all'interno del sindacato tra le donne, con le donne, e che lei tra l'altro è responsabile del coordinamento donne dello SPI. Allora andiamo subito al dunque, perché avete fatto degli incontri molto recenti, significativi. Abbiamo fatto un bellissimo incontro il 1° febbraio nel Teatro Comunale di Mirano, dal titolo Voce alle donne, ed era l'assemblea delle donne della CGIL, delegate di posti di lavoro e funzionarie e anche pensionate. C'era una platea molto importante, 350 donne, insomma, no? Perché, eccola qua vediamo la locandina. Sì, no? Anche bella la locandina, no? Voce alle donne, perché pensiamo che, e continuiamo a pensare e ci battiamo per questo, che nella nostra società alle donne viene data poca voce, ma anche dentro le organizzazioni e quindi anche dentro la nostra organizzazione sindacale, per cui abbiamo guardato i due aspetti. È stato diviso in 4 blocchi e ogni blocco aveva 3 funzionarie o delegate di posti di lavoro che erano così coordinate dalla nostra detta stampa della CGIL del Veneto, da Alice Carlon, e queste donne hanno portato testimonianze vere dai posti di lavoro, esperienze che hanno vissuto, storie personali o sindacale del posto di lavoro. Una fra tutte anche molto emotivamente importante è stata quella del racconto di una nostra funzionaria delegata FIOM che parlava delle molestie sul posto di lavoro che aveva subito lei. Ah, quindi direttamente le aveva subite lei ancora quando era solo semplice dipendente, insomma non aveva ancora cariche sindacali, e questa esperienza l'aveva naturalmente toccata molto, tanto che poi adesso è impegnata ad aiutare le altre donne. Ma come l'aveva risolta quella situazione? Beh, quella con una denuncia. È arrivata e lei lo ha ammesso che i compagni funzionari della FIOM le avevano dato una mano, lei si era rivolta a loro e quindi... Però è stata veramente una testimonianza molto toccante, molto ma perché quando si raccontano anche commovente, fatti, no? Storie vissute, sì. C'è tutta uno sa che è vero, che non è solo la parola, è come quando ci hanno fatto assistere passo dopo passo all'omicidio che c'è stato, Cecchettin, eccetera. Lì sì. Lo vivi perché è un qualcosa che dici, che succede, non la parola femminicidio, no, che dice tutto e non dice anche niente. Diciamo che questa è una modalità che noi come donne della CGIL da un po' di tempo che esercitiamo, insomma, quella di far raccontare. Di far raccontare alle testimoni, no? di raccontare in prima persona quello che ti succede o quello che, a cui hai assistito. Come può degenerare una situazione. Certo. Perché rende molto di più che non se ne parli in astratto, no? Perché in astratto non c'è quell'empatia, quella vicinanza alla problematica che in sé è drammatica. La paura è un elemento deterrente nel denunciare, vero? Ah beh, certo, c'è una paura, e anche una vergogna, perché molto spesso, soprattutto in questo ambito appunto delle molestie o delle violenze di genere, diciamo, molto spesso all'inizio la donna pensa di essere responsabile in qualche modo e quindi c'è sia la vergogna ma anche il timore di non essere creduta oppure di essere appunto responsabile in qualche modo, di aver provocato in qualche modo, visto che sempre parlano che la donna che provoca, no, è l'uomo poveretto c'è cascato, che è aberrante, no? come visione della violenza di genere. Ecco, noi combattiamo da anni questa battaglia che non è mai finita.
E dobbiamo anche dire che il femminicidio di Giulia Cecchettin, come ha detto suo papà pochi giorni fa, quando gli hanno dato la laurea post mortem, sì, diciamo, no? Alla figlia, ha detto che questo evento ha squarciato le coscienze in qualche modo. C'è stato un cambio di passo, una presa di coscienza più collettiva, e ormai parlare di femminicidio, parlare di violenza di genere non è più le donne, le solite femministe che parlano di queste cose, no? Ma è come se tutti avessero vissuto quella tragica, drammatica Però i fatti esperienza. si sono continuati a verificare, questa è un'altra cosa. Sì, no, questo è un dato chiaramente di fatto. È un po' una specie di patologia. Però comunque c'è stata una presa di coscienza collettiva, maggiore consapevolezza, e questo è un passo, è un grande passo in avanti. Ecco, io vediamo adesso la violenza sulle donne ha molte facce e bisogna saperle anche riconoscere, questo è un altro aspetto, perché magari una persona reputa che non sia violenza il fatto che il proprio cellulare venga preso dal compagno, marito, quel che è, e controllato, che i soldi vengano, insomma, certo, voi le avete analizzate anche queste, no? Sì, diciamo che anche in altre circostanze, ma anche in altre circostanze, anche perché adesso noi siamo partiti già dal 25 novembre con una campagna specifica proprio sulla violenza e su come riconoscerla, no? Come riconoscere la violenza di genere, e adesso stiamo distribuendo le locandine da affiggere in tutte le nostre sedi e addirittura nei posti di lavoro, con poche parole. Quando proprio lo vediamo come, sì, come viene ridotto proprio all'essenza, perché in realtà ci sono tante questioni, perché sì, uno pensa solo alla violenza sessuale o a livello all'omicidio, in realtà ci possono essere anche spintoni, botte, lesioni fisiche, sì, aggressione di vario genere, o le cose che sono care anche, sì, certo, alla donna. Questo quando c'è una coppia, non una coppia separata, una coppia, certo, ma tra marito e moglie, bisogna saper riconoscere se la relazione è una relazione normale, tranquilla, serena, o se è una relazione, quella che noi chiamiamo tossica. E ci sono dei segnali premonitori rispetto a questo, ed è proprio una piramide della violenza, no? E alla base ci sta intanto il controllo da parte del partner su tutto quello che la donna fa, controllo sulle sue mail, sui cellulari, sulle telefonate che fa con le amiche, no? Le uscite, controllo dal punto di vista economico, perché molto spesso non viene lasciata autonomia economica alla donna, lo stipendio va tutto in uno stesso conto corrente, e in più poi, e questo è più sociale, diciamo, chissà perché poi le donne sono sempre quelle che hanno il lavoro meno retribuito. Infatti, ecco, di questo poi magari l'affronteremo, il tema della differenza salariale tra donne e uomini, che comunque crea dipendenza, che comunque sta alla base a volte di queste disparità relazionali dentro e all'interno della coppia. Anche il fatto stesso di non consentire alla persona di realizzarsi professionalmente in un percorso di studi, l'abbiamo visto, certo, ma anche nel lavoro stesso, di far carriera una volta che ha avuto i figli, che può sembrare a volte una decisione condivisa, in alcuni casi è forzata, no? Sì, molto spesso è poco condivisa, diciamo. C'è anche poi, perché è uno stigma culturale, no, della nostra società, il fatto che ma insomma una donna quanta strada vuole fare? Spetterà all'uomo, è l'uomo che è quello che è il capofamiglia, perché ancora si considera il capofamiglia che è il maschio, che deve avere il lavoro più riconosciuto da un punto di vista sociale, da un punto di vista economico, no? E la donna, proprio perché è madre, certo, deve essere quella che in qualche modo lascia questo spazio al marito, no? E alla donna. Quindi questi possono essere sintomi che possono degenerare, sì, però è vero che in presenza di piccoli sintomi una persona magari che non ha l'autonomia economica non mette in discussione tutta la sua vita. No, certo, ma
stare un po' allerta, ma noi quello che, così anche negli incontri che facciamo con le nostre donne pensionate, che magari sono anche un po' preoccupate per le figlie che hanno matrimoni un po' così particolari, no? Sì, che anche piccoli segnali vanno comunque attenzionati. Quindi si parla di educazione. Di educazione. Anche, no? Di cultura. E le donne devono pretendere pari dignità, devono pretendere autonomia, devono pretendere che non possono chiedere sempre il permesso per uscire con un'amica, non so, no? O che so altro. Ci deve essere una fiducia reciproca, ci deve essere una libertà reciproca, che questo non mette in dubbio il rapporto affettivo che c'è. Invece le relazioni appunto a rischio oppure addirittura tossiche è dove c'è squilibrio, dove c'è dipendenza. La dipendenza non fa bene né alla vittima e né al carnefice, perché poi quando sfocia nella parte più grave, tipo le lesioni, botte, fino ad arrivare a femminicidio, è una tragedia immane. Insomma. Assolutamente. Voi tra l'altro, abbiamo visto anche nell'ultima slide, diffondete quelli che sono i segnali da riconoscere, no? In caso, quindi attenzione anche a questi segnali in codice, perché possono far capire che c'è una situazione di allarme, e ricordate che c'è il 1522 oppure il 112 come sempre. Sì. Allora, quando ci sono tutti questi sintomi, quando una donna non sta vivendo bene quella relazione, quando si sente in gabbia, quando si sente in prigione e quando subisce anche violenza fisica e non solo psicologica o economica, sa che il luogo a cui rivolgersi prima di tutto è un centro antiviolenza. Ormai in tutte le città capoluogo c'è un centro antiviolenza, ma anche in centri minori. C'è un numero nazionale che è il 1522, che funziona 24 ore su 24 sempre, dove veramente sanno raccogliere la domanda, la richiesta e poi indirizzarla. E poi poi c'è il 112, ci sono i carabinieri, insomma, no? C'è la polizia, e poi c'è un segnale, questo fatto con la mano, no? Che mano aperta, piego il pollice, piego la mano. Un gesto discreto che abbiamo visto fare a 2 bambini che hanno visto la mamma percossa dal marito, no? Farlo di nascosto dalla finestra, no? per dire qua c'è pericolo. Sì, è successo, sarà un mese fa. Che è stato scritto anche sui giornali, perché era una cosa un po' particolare, insomma, no? Rosanna, siamo giunti al termine. Allora, sono cose importantissime quelle che sono state dette, piccoli segni, però prestare attenzione. Io dico sempre la cultura anche del rispetto, che è fondamentale. Voi cercate di fare questo: educazione ai genitori, alle mamme, non solo ai papà, a educare i propri figli e figlie a un comportamento, e poi voi stesse fare un'autoanalisi all'interno del sindacato perché non si verifichino discriminazioni. Sì, ecco, diciamo che dentro al sindacato l'importante nei posti di lavoro è che non ci siano discriminazioni, né salariali e né tantomeno molestie, insomma, no? Perché quello è fondamentale. È la base del lavoro sindacale che si deve fare nei posti di lavoro. Rosanna Bettella, grazie di essere stata qui con noi, e voi cari telespettatori ringrazio di essere state con noi. Pubblicità, poi ritorniamo insieme, poi come sempre ogni settimana abbiamo il nostro capitolo con lo SPI. A tra poco.